La mia famiglia è la mia famiglia Mi chiamo la mia famiglia Mi chiamo la mia famiglia Ce la fai? Ciao bello, come ti chiami? Sofia Sofia, come stai? Tutto bene? Non lo so, e che canzone ti piace? No, io, non so Cioè, qualsiasi Tipo, non lo so, ti piace, che ne so, Zero Asia-Occidentura, Ma che vuole preferisci? Fai qua Facciamo Zero? Ti giuro, ti giuro, le so tutte, vai tu Raga, un applauso che le sa tutte, madonna Cioè, facciamo zero È già notte, le nostre voci sono rotte Il buio è un cane che non morde Prometto di essere più forte Perché per noi si è tutto anche se In questo modo siamo zero, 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 zero Zero, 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 zero Zero, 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 zero È bravissima Raga, ma questa è bravissima Tu devi cantare, figlia mia Sei bravissima